La porta sul retro, eh? Buona idea. Sono poche guardie, non dovrebbe essere molto difficile. Tu sta qui. Ce ne occupiamo noi. Oh cielo, li cattureranno. Peccia ribelle. Matta, torna indietro. Oh, saluto cielo. Oh, saluto. L'armatura bianca non è proprio l'ideale per una sola ponte, è vero? Effettivamente l'impero avrebbe potuto un'orchiazione più attenzione adatto. Oh, saluto. Oh, saluto. Oh, saluto. Oh, saluto. Attenzione! Siamo sotto attacco! Ravelli sono... e guadagno! Va a riparo! Dovevano darci una difesa minetica! Non mi interessa, sono carini! Quattro! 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 La rana, mi ha fatto pensare che la riguardo è una buona! Sì, sì. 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 Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì.